il mio alto fattore. Fecimi la divina potestà, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non fur cose create, se non eterne, e io eterno duro. Lasciate ogni speranza voi che entrate. Queste parole di colore oscuro vidi io scritte al sommo di una morte, perché io, maestro, il senso l'orme è duro. Ed egli a me, come persona accorta, qui si convien lasciare ogni sospetto, ogni viltà convien che qui sia morta. Noi siamo venuti al loco mito detto, che tu vedrai le genti dolorose, ci hanno perduto il ben dell'intelletto. E poi, che la sua mano alla mia voce, con lieto volto, ond'io mi confortai, mi mise dentro alle segrete cose, quivi sospiri, pianti alti guai, risonavano dell'are senza stelle, per chi a cominciare lacrimare, diverse lingue, orribili favelle, parole di dolore, accenti di ira, voci alte e fiore, e suoni manconelle. Facevo un tumulto, il quale s'aggira sempre in quell'aura senza tempo di come l'arena quando tocco scrive. E io, che aveva del nuovo la testa cinta, dissi: maestro, che è quel che io odio? E che gente che pane addosso vinta ed è Questo misero modo tengo l'anime triste di coloro che visser senza infamia e senza lodo. Mischiate sono a quel cattivo coro degli angeli che non furono ribelli né fur fedeli a Dio, ma per sé furono. Cacciagli i cieli per non essere men belli, nello profondo inferno li riceve, ch'alcuna gloria i re avrebbe degli. e io, maestro, che è tanto breve? Allora che lamentavo mi fa sì forte, rispose: Dicerolti molto breve, questi non hanno speranza di morte, e la lor cieca vita è tanto bassa, che invidiosi son d'ogni altra sorte. Fama di loro il mondo esser non lassa, misericordia e giustizia li sdegna, non ragioniamo di loro, ma guarda e passa. E io, che riguardai, vidi un'insegna che girando correva tanto alta, che d'ogni posa mi parea meglio, e dietro le venie su lunga tratta di gente, chi non avrei creduto che morte tanta l'avesse risfatta. Poscia, che io vi ebbi a cui riconosciuto, vidi e conobbi l'ombra di colui che fece le viltà di che la rifiuto. Incontanente intesi, e certo fu che questa era la setta dei cattivi, Dio spiacenti e nemici suoi. Questi sciamati che mai non furtivi, erano ignudi e stimolati molto da mosconi e da vespe che la e ne regava loro di sangue il volto, che mischiato di lacrime ai loro piedi da fastidiosi vermi era ricolto. E poi che riguardava oltre i piedi, vidi genti alla riva d'un gran fiume, perché io dissi: maestro, or mi concedi che sappia quali sono, e qual costume le fa di trapassare palessi pronte, com'in discerno per lo fioco lui, ed è Le cose ti fier conte, quando noi fermeremo i nostri passi sulla triste riviera da Cheronte. allora, con gli occhi vergognosi e bassi,
anima viva, partiti da cotesti che son morti. Ma poi, che vide che io non mi partivo, disse: Per altra via, per altri porti verrai a piaggia, non qui per passare. Più lieve legno convien che ti porti. E il duca lui: Caron, non ti crucciare, vuolsi così colà, dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare. Quinci for quiete la nostra gode, a non chiedere la livida palude, che intorno agli occhi aveva di fiamme rode, ma quell'anime che era l'asse nude, cangiar colore di battere ai denti, ratto che intese le parole crude, bestemmiavano Dio e loro parenti, l'umane spezie, il loco, il tempo e il seme di lor semenza e di lor nascimenti. Poi si ritrasse tutte quante insieme, forte piangendo, alla riva malvagia che attende ciascun uomo che Dio non teme. Caron demonio, con occhi di bragia, loro accennando tutte le raccoglie, batte col remo qualunque setaggia. Come d'autunno si levano le foglie, l'una presso dell'altra, finché il ramo vede alla terra tutte le sue spoglie, similmente il malseme d'Adamo, gittasi di quell'ita ad una, per cenni conosce il suo richiamo. Così se vanno su per l'onda bruna, e avanti che siendi la discese, anche di qua nuova schiera s'ammuna. Figliol mio, disse il maestro cortese, quelli che muoiono nell'ira di Dio, tutti convengono qui d'ogni paese, e pronti sono a traversar loro rio, che la divina giustizia li sprona, sì che la tema si volve in disio. Quinci non passa mai anima buona, e però se Caron di te si lagna, ben puoi sapere omai che il suo dir suona. Finito questo, la buia campagna tremò sì forte, che dello spavento la mente di sudore ancora mi bagna, la terra lacrimosa di elemento, che balenò una luce vermiglia, la qual mi vinse ciascun sentimento, e caddi come l'uomo cui sonno piglia. Allora, ora abbiamo l'intervallo. Abbiamo l'intervallo, ora dopo la premiazione riprenderemo con la seconda parte dello spettacolo.